Ci dovrebbe basare uno spettacolo sui sentimenti. Ha bucato lo schermo. Era amato, stimato. Non sarà una strada facile, la piccolina. Il miglior attore italiano è uno dei migliori attori europei. Oh mamma, mi ho sporcato tutto. Comprendi, importanza? Scardinava l'impianto classico del comico proposto da tutti gli altri. Aveva solo il lavoro in testa. Io lo fa l'attore, pure io. Che ridi! Addio, ma buona fortuna. Devi imparare a parlare italiano correttamente. Ma io voglio parlare come il popolo, sennò mi sento finto. Buone! Per lui era un peccato. Tirate fuori prima i sordi. Fare sesso. Ostellante, fili Maier. Buono, siamo caduti in camera. Se lo volevi fare il nemico, chiamano pure Albertone. Ricordare che nella vita non te regala niente a nessuno. Si muore realmente soltanto quando si viene dimenticati. Siamo sicuri che Alberto Sordi vivrà per sempre. Dal 28 giugno al cinema.